brava giuli bravissima giuli vieni dai qua vieni qua vieni da me dai brava ma quanto nuota la mia cucciola quanto nuota la mia cucciola brava dai vai da franci vai da franci brava brava giugia venito venito benissimo vai pureta va che un treno ci abbiamo messo un attimo a partire ma adesso che è partita non abbiamo più nessuno brava tesoro, dai vieni, vieni dove si tocca, vieni che ci posso andare ah non la trovo più eccola brava Giulia brava Giulia brava Giulia brava Giulia bravissima ma sei bravissima brava Giulia brava Giulia brava Giulia